Sì, l'esame di Cianciola. Presidente, soltanto volevo avvisare i difensori che sono stati depositati nel fascicolo del PM il verbale di interrogatorio reso da Avola Maurizio al Pubblico Ministero di Catania il 14 giugno 94 e al Pubblico Ministero di Alessandria il 27 aprile 95, con riferimento all'episodio della rapina di Alessandria di cui dovremo parlare prossimamente. Grazie. Scusi, dottor Bertolli, le date le può ripetere? Il 14 maggio 94 dinanzi al Pubblico Ministero di Catania e il 27 aprile 95 dinanzi al Pubblico Ministero di Alessandria. Grazie. Mettiamo a verbale che l'avvocato Attanasio sostituisce anche i difensori che non abbiano già nominato un sostituto. Vabbè, quando si dovrà allontanare lei lo farà presente. È presente anche l'avvocato Sambataro. Allora, un po' di silenzio in aula, si prosegue con l'esame del test Ciancio Francesco. Stava procedendo il pubblico ministero, il quale può proseguire. Lei è sempre tenuto, signor Ciancio, è sempre tenuto dalla sua dichiarazione di accettazione degli obblighi connessi, dell'impegno connesso con la testimonianza. Un po' di silenzio, per favore. Signor Ciancio, l'ultima domanda che il Pubblico Ministero le aveva fatto riguardava l'eventuale interesse del Caponnetto ad inserirsi nel circuito della distribuzione, della grande distribuzione organizzata attraverso le partecipazioni statali. Sì. Lei aveva risposto del senso che ha risposto che già in passato il Caponnetto aveva avuto un interesse di questo tipo. Ricorda? Sì, più esattamente io ho collegato la sua domanda alla persona di Santarelli, del dottore Santarelli, Cioè? In quanto il dottore Santarelli era interessato, cioè dire era azionista di una società delle partecipazioni statali, della Etnea Vini, della quale Caponnetto credo che fosse a suo tempo dipendente, e allora ho collegato l'eventuale interesse di Caponnetto questa è una considerazione mia personale, ad entrare nella distribuzione tramite le partecipazioni statali, ai rapporti personali penso che ci siano o ci siano stati di Caponnetto con Santarelli. Insomma, mi sono fatto una mezza idea, ecco, non ero preparato alla domanda. La sigla SME, S-M-E, cosa sta a significare, se è a sua conoscenza? No, veramente non ne ho conoscenza diretta. Mi sembra che sia una società delle partecipazioni statali che opera nel campo alimentare, ne ho sentito parlare però per altri motivi, a proposito dell'interesse di De Benedetti, ma ricordo che c'è stata una grossa piega. Quindi si tratterebbe di una società delle partecipazioni statali che opera nel settore alimentare, della distribuzione alimentare? Distribuzione non lo so, nel settore alimentare senz'altro. Ricordo che era una società che doveva essere privatizzata, poi sono successe delle grane, non ricordo esattamente, ma comunque non lo ricordo con riferimento
Lei sa chi fosse all'epoca il presidente della SME? No, io della SME ricordo soltanto l'interesse che aveva ad acquistarla l'ingegnere De Benedetti. Ecco, ma anche qui ci sa spiegare, sulla base ovviamente di confidenze eventualmente ricevute dal caponnetto, quale fosse l'interesse ad entrare nel circuito delle partecipazioni statali? No, veramente no. D'altra parte io le ho detto che intuisco che questo interesse ci sia stato, ma non che me l'abbia detto Caponnetto. Lo intuisco collegando il nome di Santarelli a Caponnetto, alla telefonata di cui ho parlato durante la prima deposizione. Per prima deposizione intendo quando sono stato ascoltato da lei nel marzo. Parli più forte perché non si sente. Stavo dicendo, mi scusi, per prima deposizione intendo quando lei mi ha convocato. Prima deposizione, cioè resi dinanzi al pubblico ministero? Sì, no, dinanzi al pubblico ministero. Ricordo che allora io le ho parlato di una telefonata fatta da Caponnetto a Santarelli mentre camminavamo in macchina. Insomma, io ho collegato Santarelli, 9 Etnea Vini, partecipazioni statali, la domanda che mi ha fatto lei, e ho desunto l'interesse, l'eventuale interesse e il collegamento, ma non ho conoscenza specifica. Sì, ma dico sulla base della sua esperienza, visto che lei è un consulente aziendale, quale può essere l'interesse di una società o comunque di una azienda ad entrare nel circuito della grande distribuzione attraverso appunto una delle società delle partecipazioni statali? C'è opposizione a questa domanda? Implica una valutazione? Si accoglie l'opposizione. Non so, devo rispondere o no? Ha già risposto. La Italmec è un consorzio che opera nel settore della grande distribuzione? Sì, è un consorzio di imprese che operano nel campo della distribuzione. Lo SME o la SME è una società che si occupa della stessa attività nel settore delle partecipazioni statali? Non ho conoscenza diretta, comunque per quanto ne so attraverso la stampa e per altri motivi la SME dovrebbe anche essere un'impresa di produzione, dovrebbe essere un'impresa che opera nel campo della produzione, probabilmente anche nel campo della distribuzione, questo non lo so, ma ritengo nel campo della distribuzione, altrimenti non mi giustificherei l'interesse dell'ingegnere De Benedetti ad acquistarla. E la CSS, per quello che le risulta, opera nel settore anche della distribuzione? Ma della CSS io ne ho sentito parlare a proposito della Torrisi SPA, cioè quando ho avuto contatti con la Torrisi SPA ho saputo che la Torrisi SPA era controllata dalla CSS. Chi era controllata dalla CSS? La Torrisi SPA. Perlomeno per quanto ne so io. Lei sa ricostruire l'epoca del contenzioso o comunque del contrasto tra la Marketing Sud e la Super S in merito al ritardo nel pagamento delle forniture? Beh, ci posso arrivare indirettamente. Il contratto preliminare di compravendita Super S e Torrisi SPA è stato stipulato nel febbraio
92, quindi in quel momento non doveva esserci in atto nessun contenzioso. Deve essere senz'altro precedente, perché in quella data, se non ricordo male 21, comunque certamente febbraio 92, si è chiuso con un contratto il rapporto Torrisi SpA Super S. In parallelo si è chiuso pure un accordo in virtù del quale la Super S avrebbe dovuto cedere alla Torrisi SpA, oltre ai punti di vendita, che erano quelli oggetto del contratto, anche il magazzino, cioè le merci, a parziale compensazione del credito. Quindi se contenzioso c'è stato, no, contenzioso vero e proprio non ce n'è stato, ho già detto che sarebbe passato dalle mie mani. Insomma, questa, non saprei come dirlo, no, non era un contenzioso, questo guasto dei rapporti deve essere senz'altro precedente al febbraio 92. Tenga conto pure che tra il 21 febbraio 92, giorno della stipula, e l'inizio stipula del preliminare? Del preliminare, sì. E l'inizio delle trattative dovrebbe essere passato più o meno un mese, 20 giorni. Quindi siamo già più o meno al 20 di gennaio. Se c'è stato, deve essere anteriore. Deve essere stato? Se c'è stato, deve essere anteriore, deve essere avvenuto precedentemente. Ecco, rispetto ai contatti che lei ha avuto con il signor Motta, sì, che mi pare di aver capito le chiedeva di telefonare, sì, al signor Pulvirenti, sì, rispetto a questo momento la situazione tra Marketing Sud e Super S, quanto tempo prima o dopo o durante si colloca? Io Motta l'ho incontrato per la prima volta nell'estate 94, per la prima volta dopo gli incontri che risalivano a moltissimi anni prima. Mi scusi, lei Motta sta dicendo l'ha incontrato nell'estate? 94. Nell'estate del 94? 94, sì, 94. Giusto, ha ragione. Dico, il rapporto Marketing Sud Super S, quindi cioè la situazione di frizione tra Marketing Sud e Super S? Risale a 2 anni e mezzo prima circa, perlomeno, perché la Super S poi, se non ricordo male, è stata dichiarata fallita a dicembre del 92, se non ricordo male, quindi non ci poteva essere nessun rapporto in atto. E riesce a ricostruire l'epoca invece dell'interesse del Caponnetto, del programma del Caponnetto di inserirsi nel circuito della grande distribuzione? Approssimativamente. Lo collego alla telefonata al dottore Santarelli, che è avvenuta più o meno nel periodo in cui si trattava l'acquisto del punto di vendita di Ficarazzi. La data non la ricordo, ma orientativamente deve essere ottobre-novembre 89. 89. Sì. E le risulta che questo intento sia rimasto a cuore del Caponnetto anche in epoca successiva? Sì. Sì, perché secondo me, cioè dire, non che mi risulti, secondo me aveva questo interesse anche in epoca successiva, perché chiaramente se la situazione Super S era quella che era ed è andata via via peggiorando, e Caponnetto, come questo interesse lo aveva prima, lo doveva avere a maggior ragione dopo, perché per lui sarebbe stata una via di sbocco. Questo però è una supposizione mia,
Ma sarebbe stata una via di sbocco con l'unico supermercato che gli era rimasto? Ma prima erano 5. Cosa? Prima erano 5. Prima erano 5. Dico, e quando c'erano le trattative per il preliminare, dico, questo interesse permaneva? Sì, forse permaneva, non glielo so dire, non posso inquadrare esattamente le date. D'altra parte ho precisato che si tratta di mie, più che supposizioni, deduzioni. Lei conosce il signor Alfio Spadaro? Sì, l'ho conosciuto più o meno nell'86 in occasione di un'esposizione di auto d'epoca. Sa che attività svolge lo Spadaro? Ma in quel periodo, perlomeno per quanto a mia conoscenza, doveva essere giornalista parlamentare. Non si è sentito. Per quanto io ne sappia, in quel periodo doveva essere giornalista parlamentare. Stiamo parlando di anno 1986, sì, 86, sì. Successivamente sa che attività lo Spadaro ha svolto? Ma credo che continui a fare il giornalista. Credo, ma non ho avuto contatti, salvo un altro incontro, non ricordo in che occasione. Le risulta che lo Spadaro avesse rapporti di affari o di altro genere con il Caponnetto? Ma lo Spadaro, o più precisamente la figlia dello Spadaro, credo che fosse socia di una cooperativa della nuova etnia Vini, cioè. Le dico credo perché io non ho letto documenti. Quanto tempo prima questo? Io ho conosciuto Caponnetto nell'85, la nuova etnia Vini in quel periodo era ancora in vita, quindi in quel periodo... Chi era in vita ancora? La nuova etnia Vini. Ah, nuova etnia Vini. No, mi sono espresso male, era ancora in vita, intendevo dire non era ancora fallita. All'udienza scorsa abbiamo dato lettura e commentato quell'appunto da lei redatto sulla base di qualcosa di qualche appunto che le era stato mostrato. Sì. Lei ricorderà che si fa riferimento in qualche modo all'assicurazione che possa essere omologata, possa essere ottenuta la omologazione della società fiduciaria. Sì. Le chiedo, il Caponnetto le ha mai detto come faceva ad essere sicuro sia sulla omologazione della società fiduciaria e sia comunque sulla emanazione del decreto interministeriale? No, non me lo ha mai detto. D'altra parte preciso che la volta scorsa io ho dichiarato che ho scritto quell'appunto così complicato proprio per cercare di scoraggiare Caponnetto, perché secondo me sarebbe stata una cosa impossibile. Comunque Caponnetto non me ne ha mai parlato, cioè dire non mi ha mai detto su chi poteva contare. Lei conosce il signor Claudio Di Maria? Prego? Conosce il signor Claudio Di Maria? Mi sembra proprio di no. Cioè, per esattezza non mi dice niente.
La signora Concettina Ciancio ha rapporti di parentela con lei? Sì, siamo figli di fratelli. Cugina. Che attività svolge la signora Concettina Ciancio? Insegnante di lingue. Presso quale scuola? Esattamente non lo so. Le risulta se ha svolto altre attività oltre quella di insegnante? Lei mi chiede di attività lavorative? Attività lavorative, culturali, ricreative, faccia lei. Culturali sì, so che collabora a un giornale, a una rivista, non so bene. Quale giornale? No, questo non glielo so dire. So, dove ha sede questo giornale? No, questo non lo so assolutamente, so che nella testata del giornale c'entra il nome Sicilia, altro non ricordo. Le risulta che sua cugina Concettina Ciancio ha prestato attività in qualche segreteria politica operante a Catania? No, di attività vera e propria non ne sono a conoscenza, so che è amica dell'onorevole Andò. Cioè? No, di attività vera e propria non sono a conoscenza, so che ha rapporti di amicizia con l'onorevole Andò. Le risulta che abbia a qualsiasi titolo lavorato nella sede della segreteria politica dell'onorevole Andò? No, Presidente, c'è opposizione, vorrei capire il tema probandi. Avvocato, il tema probandi è stato chiarito nell'esposizione. Non occorre, può rispondere alla domanda, si rigetta l'opposizione. Mi scusi, mi sono distratto, posso rispondere? Può ripetere la domanda. Devo ripetere la domanda, ho chiesto se le risulta che abbia lavorato nella segreteria politica dell'onorevole Andò. In quanto a lavorare non mi risulta, anche perché con mia cugina non parliamo mai di queste cose perché abbiamo idee diverse. So che avevano dei frequenti contatti. Lei sa se la signora Concettina Ciancio conosca il signor Caponnetto? Sì, l'ho conosciuto in ospedale e una volta che ero ricoverato io si sono incontrati lì. E hanno avuto rapporti di conoscenza, di frequentazione in epoca successiva? Ma che io no, soltanto scambi di saluti allora e presentazioni. Lei ha avuto modo di commentare con sua cugina Ciancio Concettina le ragioni per cui quest'ultima era stata convocata dinanzi al pubblico ministero per essere esaminata in qualità di persona informata sui fatti? Ho tentato di parlarne per sentire un po' per quale motivo era stata chiamata, mi ha pure trattato male. E quindi non l'ha saputo? No. Le risulta che il numero telefonico di sua cugina era contenuto nella agenda sequestrata al signor Caponnetto?
Me lo ha contestato sempre in malo modo mia cugina. E cioè? Allora ne avete parlato? Di che? Non dei motivi per cui è stata chiamata. Mi ha detto è stata colpa tua, se tu non fossi stato ricoverato in ospedale, se io non avessi conosciuto Caponnetto in quell'occasione, Caponnetto non si sarebbe segnato il mio numero e io non sarei stata chiamata. Ma in base a quali fatti lei ritiene che il numero della signora Ciancio fosse inserito nell'agenda del signor Caponnetto? Avvocato Attanasio, c'è opposizione, esprimo un giudizio. Si accoglie l'opposizione. Rigiro la domanda. Le è mai capitato che il signor Caponnetto ha cercato lei tramite sua cugina? C'è opposizione? No. Perché c'è opposizione, avvocato? Lo chieda. Può rispondere alla domanda. No. Non è mai capitato? No. Posso aggiungere? Non sarebbe neppure potuto accadere perché mia cugina, dopo aver conosciuto Caponnetto, ha cambiato casa e il numero di telefono, se non ricordo male. Perché quando mia cugina ha conosciuto Caponnetto, 1900... Deve parlare più forte perché c'è una difficoltà, almeno... Sì, quando mi faccia... Sì. Sto facendo una considerazione ad alta voce. Mia cugina ha conosciuto Caponnetto nell'85, fine 85, principio 86, e allora abitava al viale Vittorio Veneto. E mia cugina a un certo punto ha cambiato abitazione, è andata ad abitare a Milano e ha cambiato abitazione e numero. Quindi non poteva neppure accadere. Quindi, sulla base dei fatti che sono a sua conoscenza, lei non riesce a capire perché sua cugina, il numero di sua cugina fosse contenuto nella scheda. Opposizione, Sì. e anche questo un giudizio. Io sto chiedendo se ci sono dei fatti. No, ha detto, le chiedo scusa, lei non riesce a capire perché. Scusi, avvocato Attanasio, Dico, ci sono è la stessa altre... domanda di poco fa, pubblico ministero, quindi se lo puoi esplorare il tema in altro modo, bene, altrimenti possiamo perdere. C'erano rapporti di affari tra il Caponnetto e la signora Ciancio Concettina? No, assolutamente no. Le risulta che lei ha detto poc'anzi che lo Spadaro è giornalista parlamentare. Sì, perlomeno quando lo Spadaro mi è stato presentato nell'occasione che ho riferito prima da Caponnetto. Poi gli ho chiesto chi era e mi ha detto è un giornalista parlamentare. Le risulta che il dottor Spadaro lavorasse nell'ufficio stampa di qualche parlamentare in particolare? Ma io oltre quel contatto e un incontro casuale successivo non ho mai avuto rapporti col dottore Spadaro, quindi non so niente. Le risulta che il signor Caponnetto abbia avuto rapporti con l'onorevole Andò? No. Ripeto, io non ho avuto nessun rapporto con l'onorevole Andò, non ho mai parlato con Caponnetto di queste cose, quindi non so. Le ha mai detto il Caponnetto di aver inviato un messaggio fax nel luglio del 1991 indirizzato all'onorevole Andò? No, non me lo ha mai detto. Io dell'esistenza di questo fax ho avuto conoscenza solo successivamente al blitz presso la Super S. Ho avuto conoscenza così per averlo letto, per averlo sentito, non lo ricordo bene. Vabbè, grazie.
Con la sigla EVA cosa si intende? Etnea Vini Alimentari, Che tipo di società è? SRL, Società Responsabilità Limitata. Sì. Ricorda i soci della EVA? Sì. Ce li può indicare? Io e la signora Mangarella Rosa. Lei è a conoscenza che la signora Moncarella rappresentasse interessi di altri soci che non volevano figurare ufficialmente? Per l'esattezza, la Ponnetto mi ha detto che rappresentava interessi di persone che non volevano figurare. I fatti mi hanno detto che in effetti doveva rappresentare gli interessi dello stesso Caponnetto. I fatti? I fatti. Ci può indicare, ecco, quali erano questi fatti che l'hanno portata alla conclusione che ci ha rassegnato? In pratica Caponnetto, invece di limitarsi a fare il direttore tecnico di questa impresa, si comportava come se fosse praticamente il socio di maggioranza, e il socio di maggioranza era la Mangarella. Questa è una considerazione mia personale. Ho capito. Che lei ricordi, disse mai in occasione di colloqui anche telefonici di cui si è in qualche modo parlato alla scorsa udienza, signor Ciancio, disse mai, dicevo, al signor Pulvirenti Antonino che il Motta Antonio era imparentato con gli Ercolano? Sì, l'ho detto ma non in occasione dei colloqui telefonici, perché quando ho telefonato a Pulvirenti era presente il signor Motta e quindi ho ritenuto di non dirlo. Quando poi ho incontrato, alla prima occasione, ho incontrato Pulvirenti, per completezza di informazione gli ho detto pure questo. E quando gli comunicò tale circostanza, ecco, questa comunicazione avvenne prima che poi vi fosse l'incontro fra il Pulvirenti e il Motta? Presidente, sì, io opposizione, sono l'avvocato prima. Strano, il testo ha già risposto esattamente a questa stessa domanda alla scorsa udienza. Scusate, qual è la domanda? Vuole ripeterla, per favore? Il pubblico ministero vuole ripetere la domanda? Perché non l'ho colta. Sì, ricorda se la comunicazione della circostanza che il Motta era imparentato con gli Ercolano fu fatta al Pulvirenti prima che avvenne l'incontro fra il Pulvirenti e il Motta Antonio? Sì, un momento, c'è l'opposizione, scusi, aspetti. Già ha risposto negli stessi termini della scorsa udienza, quindi l'opposizione diventa puro formalismo e la ritiro. Sì, corrisponde. Comunque, appunto, come ho già detto l'altra volta, confermo che gliel'ho detto prima che avvenisse l'incontro e di questo sono certo, perché Pulvirenti non mi aveva ancora fissato l'appuntamento per Motta. Il primo colloquio su questo argomento, cioè sull'incontro con il Motta, avvenne per telefono oppure avvenne di persona, di presenza? Mi scusi, il primo colloquio fra lei e il Pulvirenti? Fra me e il Pulvirenti, il primo colloquio per telefono. Ricorda se in quell'occasione gli precisò la circostanza che il Motta era imparentato con gli Ercolano? No, non gliela potevo ricordare perché la prima telefonata è venuta così, è venuto Motta a casa mia, mi ha chiesto per l'ennesima volta di parlare con Pulvirenti per quella famosa faccenda del lavoro. Io mi trovavo in difficoltà a fare a Pulvirenti una richiesta di questo genere perché sapevo i problemi che avevano le società del gruppo Torrisi. Dietro l'inesistenza di Motta ho telefonato e mi sono limitato a dire a Pulvirenti: le devo mandare un ragazzo, veda che può fare. C'era Motta presente, non gli potevo... Pulvirenti mi ha chiesto che ho detto di quel figlio di un mio amico, del geometra Motta, nipote di un altro mio amico, dell'ingegnere Alfredo Motta. Basta, mi sono limitato a questo, non potevo dire altro perché c'era Motta presente. Lei ha parlato poc'anzi di ennesima volta, cosa intendeva dire? Era l'ennesima volta che il Motta mi faceva questa richiesta? Motta mi aveva sollecitato questo incontro
tante volte. Io non avevo telefonato a Pulvirenti né gliel'avevo detto vedendolo di persona. Di fronte all'ultima sollecitazione in ordine di tempo io ho telefonato a Pulvirenti, ricordo che l'ho chiamato a casa. Lei sa che titolo di studio ha il Motta? No, io Motta l'ho visto, l'avevo già visto prima da ragazzo. Sì, questo ricordo. Sì, io le chiedevo specificamente, sa che titolo di studio ha il Motta? No, il padre so che è geometra, lo zio ingegnere. Sa di cosa si occupava normalmente, o glielo comunicò mai il Motta, di qual era l'attività o l'esperienza lavorativa che aveva avuto il Motta? Io ho notato di persona che Motta dava una mano al suocero nella conduzione del bar sulla spiaggia, del bar della spiaggia, però non continua. Veniva così di tanto in tanto, gli dava una mano, qualche volta mi sembra di averlo visto pure al banco, ma di attività vere e proprie non ne abbiamo parlato mai. Per il momento ho finito, Presidente. Per il momento ho finito. Possiamo passare al controesame? Controesame. Avvocato Ruggeri. In aula o fuori dall'aula? Fuori. Nell'aula adibita si può accomodare. Diceva a me? No. L'avvocato, lei deve rispondere alla domanda dell'avvocatessa Ruggeri. Sono qua per questo, anche per questo. Signor Ciancio, è vero che lei nello studio dell'avvocato Nicolosi partecipò al primo incontro di preparazione per mettere a punto la bozza di compromesso per la cessione dei 4 negozi della Super S? Sì, e credo di averlo già detto, sì. Lei partecipò a questo incontro? Sì. La Torrisi Alimentari era rappresentata dall'avvocato Grasso, dal ragioniere Mulone? Sì. A quale studio facevano capo? Il Zangara? In quella circostanza lei, esaminando il bilancio della Super S, manifestò un certo allarme? E che cosa... No, io non ho esaminato, no, prego, completi. E in caso positivo cosa fece? No, io non ho esaminato il bilancio. In quell'occasione c'è stato uno scambio di vedute fra me e Pulvirenti che interveniva per la Torrisi SPA. Io avevo chiesto una precisa garanzia, e ora ricordo il particolare, a proposito dei subentri nei contratti di locazione, perché la cessione dei punti di vendita avrebbe comportato come conseguenza diretta il subentro della società acquirente nei contratti di locazione, dei quali rispondeva la Super S. Io ho chiesto a Pulvirenti: e come ci garantite l'adempimento dei contratti? Cioè, se non pagate voi vengono a cercare la Super S? Dico, dobbiamo mettere a punto questo particolare. Pulvirenti si è rivolto a me e all'avvocato Nicolosi protestando. Ha detto: dice, poi andate a cercare le garanzie con la situazione che ha la Super S. Dice, qua ha detto voi, parlando con noi come rappresentanti in quel momento della Super S, dice, poi andate a cercare le garanzie. Io ho riscontrato circa 5 miliardi e mezzo, 5 miliardi e 7 di passivo o di perdita, non ricordo bene, ma bilanci non ne abbiamo esaminato. E allora io sono stato costretto a rinunziare a quella richiesta di garanzia che avevo avanzato. Lei ha detto di conoscere il signor Caponnetto dal 1985? Sì. Il signor Caponnetto la consultava continuamente in ordine alle faccende di lavoro? Ma a secondo i periodi, nel periodo Super S molto spesso. Nel periodo Super S, particolarmente nell'ultimo periodo, ci sentivamo quasi ogni mattina.
Dopo la cessione dei 4 punti vendita della Super S e quindi col residuare di un solo punto vendita, il signor Caponnetto si dimostrava preoccupato? Molto, e io pure. Perché? Massimamente l'ho fatto preoccupare io. Perché? Mi scusi, mi metto un po' più comodo. In seguito alla stipula del preliminare, anzi coevamente alla stipula del preliminare, io avevo appreso l'esistenza di quel passivo o perdita che fosse. In seguito a questo ci ho voluto vedere un po' più chiaro e allora ho fatto Caponnetto delle domande chiave. D'altra parte con Caponnetto ci vedevamo molto spesso. Capitava che una volta lui mi parlasse di un certo debito, si trattava di debiti grossi, di un certo debito, si trattava di debiti grossi e in pratica io me lo imprimivo nella mente. A un certo punto poi me ne parlava di un altro, e di un altro ancora, e insomma quello, e non erano più né 5 miliardi e mezzo né 5 miliardi e 7. A questo punto gli ho detto, guarda che la situazione è tragica, la perdita non è come mi ha detto lei, perché Caponnetto me ne aveva parlato, non è la perdita di bilancio che è 3 miliardi e mezzo, dico qua siamo di fronte a cifre enormemente superiori. Dico, vogliamo fare un controllo? E allora gli ho chiesto di farmi avere alcuni elementi di valutazione. Siccome Caponnetto è piuttosto restio per carattere a fare confidenze o a parlare, gli ho fatto delle domande trabocchetto, anzi gli ho portato un questionario, ho detto avrei bisogno di risposta a questi quesiti. Va bene, può bastare come risposta. Io avevo fatto una domanda in ordine alla preoccupazione. Passiamo, se lo ritiene, alla domanda successiva. Lei conosceva già il signor Mirenna Giuseppe prima di averlo incontrato alla Super S? No, ne avevo sentito parlare perché il signor Mirenna era debitore di un imprenditore, cliente dell'avvocato Nicolosi. E quindi lei aveva sentito parlare di Mirenna ma non l'aveva incontrato? No. La mattina del 22 settembre del 92, lei ricevette la mattina, dico alle 7:15, una telefonata del signor Caponnetto. Mi scusi, mi può ripetere la data? La mattina del 22 settembre 92, specifico anche l'ora, alle ore 7:15 circa, lei ricevette una telefonata da parte del signor Caponnetto che le disse di avere premura di incontrarla? Posso chiedere una precisazione? Il 22 settembre 92, se non ricordo male, è la stessa data del Blitz. Questo io non posso dirglielo. Io ricevetti una telefonata di Caponnetto molto preoccupato la mattina dello stesso giorno in cui ci fu il Blitz alla Super S. Il contenuto di questa telefonata lei lo ricorda? Sì, quello lo ricordo perché proprio è stata una cosa che mi ha colpito. Ce lo vuole dire? Il contenuto della telefonata, grosso modo, era questo. È successa una cosa gravissima, ci dobbiamo vedere immediatamente. Io ho detto, avrò detto vengo. No, ci vediamo fuori. E ci siamo dati un appuntamento alle 11, alle 11 al bar Ernesto, sulla circonvallazione a mare. Per caso le chiese di apprestare una scrittura, un documento? Sì. Precisamente? Sì, questo me l'aveva detto per telefono. È successa una cosa gravissima, mi voglio dimettere. Dice, mi prepari le dimissioni. Mi prepari le dimissioni? Sì. Tra parentesi. Lei ricorda dov'è che effettivamente vi siete incontrati? Sì, bar Ernesto, circonvallazione a mare, nei pressi del cinema Golden. In occasione di questo incontro, quindi successivo di qualche ora alla telefonata, il signor Caponnetto le disse di aver ricevuto una visita a casa sua la sera prima, il pomeriggio prima? Il pomeriggio. Il pomeriggio prima? Sì. E da parte di chi? No, da parte di chi no, mi ha detto sono venute delle persone a casa mia e mi hanno detto di allontanarmi per motivi di sicurezza perché nel deposito c'è un autocarro con cose rubate, qualcosa del genere. In quale deposito? Nel deposito della Super S. Dove si trovava?
Se lei ne è al corrente, naturalmente. Sì, so dov'era perché ricordo di avere preparato o controllato il contratto di locazione. Era ad Aci Sant'Antonio, ma non ci sono mai andato. Ha detto ad Aci Sant'Antonio? Sì. E in questo incontro, quindi stiamo parlando delle ore 11 di questo giorno, 22 settembre, Sì. lei portò la copia di questo documento, lettera, quello che era per... No, ho portato un puro e semplice appunto perché Caponnetto voleva che io facessi un telegramma. Io ho detto a Caponnetto, il telegramma secondo me è privo di senso. Perché? Lei fa un telegramma alla Superesse in persona del legale rappresentante. Il legale rappresentante della Superesse è Anastasio Caponnetto. Lei fa un telegramma mettendo Anastasio Caponnetto destinatario Anastasio Caponnetto. Di quella cosa secondo me va affrontata in altri termini. Purtroppo in quel giorno non era presente a Catania, si trovava a Fiuggi l'avvocato Nicolosi Pico. Ho detto, non voglio prendere decisioni da solo, chiamerò l'avvocato Nicolosi Pico a Fiuggi e stabiliamo il da fare. Comunque forse ho detto, perché quella in ogni caso era la mia idea, dico secondo me si dovrebbe indire un'assemblea e perlomeno si dimetta in sede di assemblea. Non faccia un telegramma a Anastasio Caponnetto mettente Anastasio Caponnetto del destinatario, praticamente. Questo lo ricordo. Quando il signor Caponnetto le disse di volere costituire una nuova società, cioè le disse di volere costituire una nuova società? Dopo questo fatto? O prima? Ma prima mi aveva sottoposto quello statuto di pseudo società non finanziaria, fiduciaria, e io lo avevo sconsigliato, non potendolo sconsigliare a parole perché alla testatura, l'ho scoraggiato presentandogli tutto quel prospetto che è agli atti. In qualche modo le propose la costituzione di una nuova società? O è accaduto altre volte o non è accaduto mai altre volte? Caponnetto faceva sempre società. Io mi devo limitare a rispondere. Caponnetto le è mai parlato della possibilità di un riciclaggio? Ma nemmeno per sogno, io me ne sarei scappato. Lei partecipò ad una riunione con rappresentanti della Italmec. Sì. In questa occasione seppe che il presidente di questo consorzio voleva dare incarico a Caponnetto? Sì. No, voleva dare. In pratica glielo diede. Diede questo incarico? Gli ha detto di occuparsi di procurare affiliati per il consorzio Italmec in tutta la Sicilia. Il signor Caponnetto voleva costituire una fiduciaria o una finanziaria? Ma il signor Caponnetto non lo sapeva nemmeno lui, comunque quella era una fiduciaria. Ma in ogni caso non ha detto a me voglio costituire questa società. A suo tempo Caponnetto mi sottopose quello statuto come se gliel'avessero dato altri. Infatti io nella risposta scritta parlo in terza persona, come se non fosse stato lui a dirmelo. Sì, ma questo lei l'ha chiarito nella risposta al pubblico ministero. Io volevo che, se era possibile, e lei lo sta facendo, che chiarisse a me non tanto la differenza tra fiduciaria e finanziaria, ma che cosa era l'intenzione o la richiesta, e se era chiara o non lo era in termini giuridici o anche di comprensibilità, fattale dal Caponnetto. Lei mi ha risposto alla mia domanda, se vuole gliela faccio da capo, voleva costituire una fiduciaria o una finanziaria? Le ripeto, né una fiduciaria né una finanziaria, perché non credo che il Caponnetto sapesse neppure la differenza. Comunque il Caponnetto aveva necessità di mettere su un'altra società per crearsi un'attività, questo è fuori dubbio. Lei
ricevette delle lettere da Caponnetto nel periodo in cui era detenuto? Sì, no scusi, mi viene da ridere, sì. Perché le viene da ridere? Mi viene da ridere perché a suo tempo le ho battezzate le mie prigioni. Le ha contestato? Le ho battezzate le mie prigioni. Ah, va bene. Le parlava del signor Mirenna? Indirettamente. Che vuol dire indirettamente? Parlava del signor latitante. Ho finito, grazie. Altri interventi? Il pubblico ministero se vuole finire l'esame. Volevo chiedere al signor Ciancio, lei risulta che nel corso appunto della sua attività di consulenza alla Superesse che la Superesse aveva cercato dei fideiussiori e era stata addirittura iniziata una pratica con la banca di credito popolare per conseguire la fideiussione? No, delle pratiche bancarie non me ne sono mai occupato. Quindi non ne sa nulla? No. Lei conosce un tale Motta Giuseppe? Sì. E chi è questo Motta Giuseppe? Motta Giuseppe era una persona di fiducia di Caponnetto, nel senso che Caponnetto se lo era tirato dietro in tutte le attività che via via aveva espletato nel corso degli anni. Risulta se c'era un rapporto di parentela tra il Motta Giuseppe e il Motta Antonio? Presidente, hanno attinenza con le risposte date e non mi pare non credo che abbiano attinenza le domande che pone il signor Pubblico Ministero con le risposte date al contraesame dell'avvocatessa Ruggeri. Mi pare che avendo esaurito il Pubblico Ministero il suo esame, queste domande, che sono domande nuove, assolutamente diverse dal tema precedente, non possono essere poste. C'è opposizione. Avvocato Strano? Presidente, io prendo la parola in quanto difensore di Motta Antonio. Ecco, inviterei il Pubblico Ministero a non riprendere il tema relativo a Motta Antonio, in quanto la difesa di Motta Antonio non ha proceduto al contraesame. Quindi credo che, per quanto riguarda anche norme di legge, ma spero di non essere costretto a citarle, se la parte interessata... Avvocato, se li cita... Sì, per esempio il Presidente deve assicurare la lealtà dell'esame, dottore Bertone, perché io è chiaro che una volta che non ho fruito del contraesame mi attendo che il Pubblico Ministero non faccia domande per ultimo senza che io possa intervenire, primo. Secondo, su ogni tema di causa, quindi sulla responsabilità del Motta, se la parte interessata non fa esame, io ritengo che il Presidente non possa consentire che il Pubblico Ministero riprenda il tema che ha già esaurito. Peraltro c'è stata una decisione di questa Corte proprio alcuni giorni fa in tema di controesame, quando proprio questo difensore ha fatto il controesame, ha atteso altri difensori che procedessero al controesame e il Presidente non mi ha più dato la parola perché avevo esaurito il tema di causa, una volta che mi ero seduto e avevo cessato il controesame. Dov'era? Allora, mi pare che Presidente, le due opposizioni siano
pochino Io in contrasto tra di loro, volevo l'una o richiamare- l'altra, perché chi ha chiesto l'esame finisce di esaminare, Presidente, ai sensi dell'articolo può proporre domande nuove. ai sensi C'è dell'articolo salvezza dei diritti delle altre parti che faranno un controesame sulle domande nuove in ogni caso. Per quanto riguarda i temi esauriti, mi sembrerebbe che ragioni di economia imporrebbero che una volta che si chiude l'argomento non ci si torni sopra. Sì, ma una infatti, questione di Presidente, lealtà io non mi sono sembra un tornato tema, sull'argomento, ho fatto una domanda per la prima volta sul signor Motta Giuseppe, il che attiene a quelle che sono le vicende societarie della Super S. E Sì, poi infatti. credo che con massima lealtà ho fatto una domanda che mi è consentito dall'articolo 503 del Codice di procedura penale, che stabilisce che chi ha iniziato l'esame può rivolgere nuove domande, e ho rivolto una domanda nuova. Ho chiesto se al test risulta che ci siano rapporti di parentela tra il signor Motta Giuseppe, socio della Super S, e il signor Motta Antonino, di cui abbiamo Può parlato rispondere alla specialmente domanda. ieri. Non mi risulta che ci siano rapporti di parentela e lo escluderei addirittura. Grazie. Possiamo licenziare il test? Può andare, signor Ciancio, grazie. La signora Ciancio Concettina è presente in aula, l'ufficiale giudiziario non mi ha... È presente? I controlli per le arresti domiciliari, cioè ogni tanto ci possono dire una certa o se si è evaso. Sì, però si deve capire cosa c'è. Dottoressa. Lei può telefonare al dottore Menai o al dottore Cantari, che è il dirigente sanitario. Sì, c'è il telefonino, c'è un'ordinanza, abbiamo ricevuto il fax, cioè lo dovete considerare, abbiamo ricevuto il fax dove lei stesso, dottore, si dice che a posto non è vero, che non sapete. No, non ho notizie, no. Avete il falimo, poi si dovrà provvedere a ricoverare il cervello fino a quando il Ministero non ci dà questa disponibilità, perché l'Antonino deve stare in un ospedale, gli ospedali sono privati, ma almeno di quello che devo tenere, gli faccio la voce cosa, perché sennò che si continuano a rompere. Allora, la signora è? Ciancio Concettina. Non ho sentito. Un po' di silenzio, per favore, un po' di silenzio. Sì. Io non ho sentito. Ciancio Ciancio? Concettina. Nata? A Paternò, La data di nascita? il 30 luglio del 40. E risiede a Paternò, signora? No, a Catania? Tremestieri. Bene. E guardi, su quel cartoncino sulla sua destra, sul banco, c'è la dichiarazione di assunzione di responsabilità in ordine alla testimonianza. La legge a voce alta, per favore. Allora, consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Sì. Il pubblico ministero può procedere. Ascolti la domanda del pubblico ministero, signora. Signora, che attività lavorativa svolge? Vai, Devo. Che attività lavorativa svolge, signora? Prego? Le chiedevo che attività lavorativa svolge? Io sono insegnante. È l'unica attività Sì, che sì, presta? l'unica. Si è mai occupato in qualche modo di giornalismo? Sì. Ci può dire quando, in che occasione?
facevo parte del cast di un giornale circa un 3-4 anni fa, adesso un 3 anni fa, 3 anni fa, sì. Ci può dire qual era il giornale? L'Altra Sicilia. Quando è che iniziò a collaborare e a prestare la propria attività nell'ambito del giornale che ha indicato? Come data esatta? No, approssimativamente. Insomma, circa 2 anni e mezzo, 3 anni ci sono stata, 2 anni e mezzo, però ufficialmente poco perché non facevo parte del cast prima, cioè, correggevo le bozze. Chiedo scusa, di fatto se può collocare nel tempo 88, 89, 90, ecco l'anno in cui ebbe di fatto ad occuparsi anche, a prestare la sua attività presso il giornale? Come faccio? Gliel'ho detto già. Non l'ho compreso io, solo per questo glielo richiedevo. Cioè lei parlava, ha detto 5-6 anni fa, ha iniziato di fatto a collaborare? No, praticamente io correggevo un poco le bozze del giornale. E ci può dire più o meno questa sua attività, sin dall'inizio, ecco, di fatto, da che epoca iniziò? Non so, praticamente, vediamo un po', nel 93, forse nel 90, 91, non mi ricordo con esattezza. 90, forse 91? se mi fate vedere il giornale lo vedo, che ne so. No, è una domanda così, insomma, per perché carità, poi, giusto per inquadrare il discorso. Era una cosa saltuaria che poi diventò più, insomma, ho fatto parte del cast. Quando ufficialmente fece parte del cast? Questo lo ricordo perché penso che è stato nel 93, credo. O non nel 92 o nel 93, aspetti. Le date non me le ricordo bene. Sì. Di fatto continua a occuparsi dell'attività in questione? No, il giornale non è più edito. No. E quindi da quanto tempo non se ne occupa più? Del giornale? Sì. Del giornale... non lo so adesso quanto è finito, penso in quello stesso periodo, io sono stato un 2-3 mesi, 4 mesi massimo. Cioè mi faccia capire, è iniziato più o meno nel 90-91, per finire quando? Io penso che già fosse ancora in attività questo giornale, quando fui chiamata la prima volta dal pubblico ministero. Adesso, quando sono stata chiamata, ma come lo ricordo più, o nel 92 o nel 93, non me lo ricordo. Ho capito. Insomma, quella stessa data esatta. Perfetto. Lei è stata chiamata il 22 marzo del 93, all'epoca... allora 93, sì. Posso confermare senza dubbio. Chi era il direttore del giornale? Giuseppe Maria Rapisarda. Rapisarda. Sa chi era l'editore del giornale? Prego? L'editore del giornale? Lettore? Sì. Che vuol dire lettore? Mi scusi, non ho capito la domanda. L'editore del giornale, l'editore. L'editore forse? L'editore, sì. Era una società. Lettore. Ricorda il nome? Ho detto l'editore, forse mi sono... Io forse sono pure di orecchio, mi scuso. E ricorda il nome della società? Prego? Ricorda il nome della società? Sì, era Promo Expo, dovrebbe essere Promo Expo. Ricorda dove era la sede della redazione del giornale? Sì, a Piazza San Domenico. Ricorda se in quella stessa sede del giornale o comunque nello stesso stabile vi erano sedi di segreterie politiche? Come ho già detto durante la mia deposizione del 93, c'era la segreteria politica nello stesso stabile dell'onorevole Andò. E la segreteria politica era nello stesso pianerottolo dove c'era la sede del giornale? Sì. Ricorda se gli uffici erano comunicanti? Sì, erano comunicanti, sì. Ci può dire chi erano i componenti del comitato di redazione del giornale? Sì, ero io, poi
Claudio Di Maria e Antonio Pinzone. Lo ricordo perfettamente perché correggevo le bozze. Lei o altri componenti del comitato di redazione prestavano la propria attività anche in favore della segreteria politica dell'onorevole Andò? Vuol dire se la frequentavo oppure se ne facevo parte? Io ho chiesto per il momento se prestavano la propria attività. Non vorrei essere io imprecisa. Chiedo scusa, io l'ho fatto una domanda precisa. Allora, me la ripeta, se alcuno dei componenti del comitato di redazione del giornale prestava l'attività lavorativa presso la segreteria lavorativa. Sì, presso la segreteria politica dell'onorevole Andò. Questa è la domanda precisa, signora. Penso Claudio Di Maria era segretario. Claudio Di Maria sì. Era componente della segreteria? Sì, della segreteria sì. E lei ha prestato attività lavorativa? Se si intende per attività lavorativa, se io facevo parte di un'equipe per cui avevo una remunerazione, avevo un orario fisso, no. Io frequentavo la segreteria. E frequentavo in che senso? Frequentavo, che andavo certe volte perché mi piaceva di andare, siccome c'era il giornale nello stesso pianerottolo, chiaramente io ovviamente frequentavo la segreteria. Prescindendo da una remunerazione, certamente. Di fatto ha prestato attività lavorativa per la segreteria dell'onorevole Andò? Prescindendo dalla remunerazione, signora? No, certe volte aprivo la porta, certe volte battevo degli articoli al computer, perché credo di saperlo fare abbastanza bene, che facevano parte della... articoli, non mai come segreteria. Lei conosce tale Alfio Spadaro? Certo. Ci può dire in che occasione l'ha conosciuto? Veramente l'ho conosciuto perché è un giornalista molto, insomma, io lo stimo come giornalista e avevo avuto modo di conoscerlo, insomma, è una persona nota. Poi diciamo che un po' quando io cominciai a correggere le bozze, pare che lui anche si interessasse di questo, e per cui ci siamo incontrati e insomma ne ho avuto un'ottima impressione. Ha ricoperto mai qualche carica per il giornale L'Altra Sicilia? Che vuol dire? Qualche carica? Io facevo parte... No, chiedo scusa, il signor Spadaro, signor. Guardi, io nella mia ignoranza pensavo che facesse parte del giornale e forse ebbi modo di dirlo erroneamente nella mia prima deposizione. Io in effetti l'ho conosciuto prima Spadaro, ma l'ho visto proprio quando andavamo a correggere insieme le bozze. Pensavo che fosse parte del giornale. Non lo potrei dire sinceramente perché non... Perché lei quando venne sentita dal pubblico ministero il 22 marzo 93, chiedo scusa così, sì. Ebbe a dichiarare su domanda specifica: conosco Alfio Spadaro in quanto è stato in passato direttore dell'Altra Sicilia. Quindi... E ho sbagliato, mi scuso di quello che ho detto, perché pare che il direttore sia un direttore responsabile, non so, una cosa. Alfio Spadaro, per quello che mi risulta, ho detto una cosa che non era molto probabilmente, mi scuso di questo. D'altra parte, se si tiene presente che non sapevo neanche cosa facesse, e sono sincera, Alfio Spadaro, all'atto quanto mi avete interrogata, e lo posso giurare, no, come vede non è che mi interesso granché. Lei ha mai conosciuto tale Caponnetto Anastasio? Certamente, ebbi modo di vederlo 1 o 2 volte, ma molti anni fa. Ci può dire in che occasione, se lo ricorda, signora? Sì, come ho detto, penso allora, quando mi hanno interrogata, io ebbi occasione di conoscere il signor Caponnetto in occasione di una malattia di mio cugino, che naturalmente sarà riscontrabilissima perché era al Garibaldi. Suo cugino chi, chiedo scusa? Francesco Ciancio, quello che è stato sentito prima di me.
ed essendo mia madre ancora in vita ed essendo il nipote, insomma, così, mio cugino insomma, non ha molti parenti, così hanno telefonato a mia madre e l'hanno avvisata con molta cautela che mio cugino stava molto male. Allora io poi andai a trovarlo in ospedale e ho trovato proprio vicino a mio cugino questo signore, il Caponnetto, che poi ho rivisto l'indomani, dopo 2 giorni, non ricordo, ancora recandomi all'ospedale. E non ho più rivisto, insomma, assolutamente. Sa che tipo di rapporto c'era fra suo cugino e il Caponnetto? Guardi, mio cugino penso che ci sia un rapporto certo di amicizia, perché avendo visto le reazioni di Caponnetto vicino, e poi penso che hanno dei rapporti anche di lavoro, non lo so con esattezza, lo precisai anche allora. Non con esattezza non lo so, ma penso che siano dei rapporti sia di lavoro che di amicizia, una cosa così quando si conosce una persona, allora almeno così. Ok, vai. Il signor Caponnetto le ha mai telefonato? Se ha telefonato a casa non lo so, che con me non ha parlato, può anche darsi qualche volta avrà potuto anche chiamare, non lo so sinceramente. Di solito prendeva il telefono sempre mia madre. Lei ha mai dato il numero telefonico? Prego? Ha mai dato il numero telefonico di casa Io sua? personalmente no, mai. No. Della segreteria politica? Prego? Della segreteria A politica? chi? Al signor Caponnetto? Assolutamente no, assolutamente no. Del giornale? Ma neanche per idea, assolutamente. Se le dico che non l'ho più visto, non l'ho più sentito. Il numero di casa, quindi non ricorda, gliel'ha dato o non gliel'ha dato? Io assolutamente no. Ecco, però il suo numero Ma siccome mio cugino, è figlio del fratello di mio padre, tutti morti, questo cugino, noi ci vede come la famiglia, no? E praticamente può anche darsi che il mio cugino stesso l'abbia dato. Non so se mi spiego, è tanto chiaro? Nessuno ha detto che non è chiaro, signor. Lei conosce il signor Mirenna Giuseppe? No. Lei di dov'è, signor? Io sono paternese. Se mi dice che se conosco il cognome Mirenna, ce ne sono a centinaia. Mai conosciuto questo signor Mirenna, come ha detto lei. Ce ne sono centinaia dove? A Paternò? A Paternò, certamente. Io ho fatto il liceo lì. Signor, mi scusi, lei ha detto che in passato il direttore del giornale è stato Giuseppe Maria Rapisarda. Quando io facevo parte della redazione era il direttore del giornale, Giuseppe Maria Rapisarda, un ottimo direttore. E che attività svolgeva il Rapisarda? Non mi ricordo con esattezza, mi pare un medico sicuro. Ho capito. Medico sicuro, perché una volta mi ha detto non ti arrabbiare perciò era medico. Le risulta che poi successivamente il Rapisarda abbia svolto anche attività... Come? Abbia ricoperto anche cariche politiche? No, assolutamente. Non ho altre domande, Presidente. Controesame? Avvocato Anna Ruggeri. Signora, le volevo chiedere, il signor Caponnetto frequentava o venne qualche volta nella segreteria dell'onorevole Andò, che lei sappia? Mai. E che lei sappia, ha telefonato qualche volta? Mai, perché io sappia mai. Grazie. Altre domande? Prego. Pubblico ministero? Può andare, signora. Ah, nessuna domanda? Sì, può andare. Prossimo teste. Sentiamo la signora Carraro Antonella.
Buongiorno, lei è la signora? Carraro Antonella. E dove è nata, signora? Come? Il luogo e data di nascita. 29 settembre 1964, Varese. E dove risiede? In via Trentini 10 a Clivio, sempre in Varese. E guardi, su quel cartoncino alla sua destra sul banco c'è la dichiarazione con la formula relativa alla testimonianza. Presidente, io volevo far presente soltanto, per completezza di informazione, la signora è la moglie di un indagato per il quale poi il pubblico ministero in sede prima della richiesta di rinvio a giudizio, anzi in sede di rinvio a giudizio, ha chiesto il proscioglimento. È la moglie di un indagato di questo procedimento per il quale prima in sede di richiesta di rinvio a giudizio, in sede di udienza preliminare è stato chiesto poi il proscioglimento. Si estende la garanzia relativamente alla testimonianza? Non lo so, lo pongo il problema. Credo di no, però dico per lealtà l'ho voluto. Sente, riteniamo che per lealtà pongo il problema. Sì, solleviamo il problema. Allora, sentiamo. Possiamo? No. Presidente, io ritengo che la teste vada avvertita della facoltà di potersi astenere dal deporre, proprio per queste indicazioni fornite dal pubblico ministero. È vero che è stato prosciolto, ma è proscioglimento istruttorio, per così dire, utilizziamo vecchia terminologia. La Corte ha già ritenuto che chi è stato prosciolto in istruttoria ha delle garanzie perché non può vantare un provvedimento definitivo. Perfetto, e quindi dico, credo che l'avvertimento c'è, perché la teste, proprio perché la posizione del marito è una posizione ancora risolubile. Ma allora l'altro caso che abbiamo esaminato era uno nei cui confronti l'indagine era stata archiviata. Ma riguardava direttamente la persona che era indagata in altro. Per questo ci troviamo di fronte ad una teste che è moglie di una persona che è stata indagata, anche se poi prosciolta. No, prosciolta all'udienza preliminare. Prosciolto con provvedimento definitivo, sì, ma irrevocabile. All'udienza preliminare, quindi è sentenza di non luogo a procedere all'udienza preliminare. Certo, irrevocabile, sì, certo. Irrevocabile perché Quindi non è il stato caso che impugnato. abbiamo già esaminato si riferiva a un provvedimento di archiviazione. Quindi è stato risolto. Va bene. Allora può leggere la formula, signora. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Come è il suo cognome, per favore, signora? Carraro. Carraro. Sì, adesso ascolti la domanda del pubblico ministero. Signora, appunto, vuole chiarire alla Corte, lei è moglie di? Mogale Romario. Formalmente la Corte ha deciso, cioè di non, c'è un'ordinanza Sì, di sentirla come teste. Sì, no, senza avvertimento. Forse, senza avvertimento. Sì. Presidente, io dico così perché risulta la verbalizzazione, la sentenza di non luogo a procedere messa all'udienza preliminare è una sentenza che, voglio dire, per cui si può riaprire l'istruttoria qualora ci sono prove nuove. Ecco, questo era il mio pensiero per chiarirlo. Dico, vero che alla differenza con l'archiviazione, che l'archiviazione si può riaprire ad libitum, basterebbe anche lì un minimo. Qui la legge si preoccupa di essere maggiormente garantista nel consentire la riapertura delle indagini, però non è un provvedimento rispetto a cui è invocabile il ne bis in idem. Questo era il senso del mio pensiero e per questa ragione io ritengo che la teste vada avvertita alla facoltà. Era già verbalizzato, avvocato Catania, ma
La decisione della Corte rimane nel senso di sentire. Presidente, mi può dare la parola? Mi può dare la parola? Sì. Ad adiuvandum. Sentiamo l'avvocato Strano e Presidente, poi magari la richiesta mia l'anticipo perché so che lei è molto concreto quando pretende la concretezza degli interventi del difensore, quindi le chiedo di revocare quell'ordinanza. Il fine è questo. Il 197 è molto chiaro, no? Nel momento, perché qui è un collegamento fra il coniuge e la persona che è stata imputata, i coimputati del medesimo reato, e qui ci siamo. O le persone imputate precedentemente, anche se nei loro confronti sia stata pronunciata sentenza di non luogo a procedere, non possono essere assunti come testimoni. Fa una differenza tra la sentenza di non luogo a procedere di proscioglimento o di condanna, salvo che la sentenza di proscioglimento sia divenuta irrevocabile, non la sentenza di non luogo a procedere. Io credo che la distinzione non è casuale, la distinzione del legislatore è precisa. E sappiamo noi come è stato tolto dal processo c'è una sentenza di non luogo a procedere, Presidente, quindi non c'entra che irrevocabilità o meno, e quello è un caso che riguarda la sentenza di proscioglimento. Quindi allora il marito certamente è meglio non che lo esaminiamo in Camera di Consiglio. Il problema vorrei sapere però il pubblico ministero può dare atto che è un proscioglimento all'udienza preliminare. Ma questo l'ho già detto. Io debbo anche per completezza di informazione della Corte e dei signori avvocati che la signora Carraro Antonella, quando fu sentita nel dicembre del 1992, fu avvertita della facoltà che la legge le riconosceva di non rispondere, ma non ha inteso avvalersi di tale facoltà rendendo delle dichiarazioni. Questo è un problema. Presidente, credo che non sia necessario esaminare l'aspetto se come coniuge, mi pare che si estenda dal 197 al 199 pacificamente. No, ci ritiriamo un momento. Stiamo comodo. Allora introduciamo la signora Carraro. La quale dovrà essere avvertita della facoltà assegnata a lei dalla legge di astenersi dal deporre se lo ritiene. Allora, signora, abbiamo sentito che suo marito è stato coinvolto in un'indagine e poi è stato prosciolto dal giudice dell'udienza preliminare dalle imputazioni che gli era stata mossa. Ora, per questa sua qualità, la legge le assegna la facoltà di astenersi dal fare la testimonianza. Quindi lei prima di tutto deve dire se intende fare la testimonianza oppure no, se intende astenersi. Sì, posso rispondere tranquillamente. Tranquillamente, certo. Può rispondere, cioè sì, può fare la testimonianza. Sì. Quindi è tenuta a dire la verità una volta che sceglie di fare la testimonianza e il pubblico ministero può procedere. Lei ricorda quando è stato arrestato suo marito? Sì. Il nome lo vorremmo sapere. Ecco, suo marito come si chiama? Mogavero Mario. Mogavero Mario.
Ricorda quando è stato arrestato suo marito? Sì, il 18 di dicembre del 91-92. Lei è stata... non ricorda l'anno? No, l'anno non me lo ricordo. Quando lei è stata interrogata dal pubblico ministero, suo marito era stata già arrestata? Sì. Arrestato. Lei dove abita? Attualmente in via Trentini 10. Dovrebbe parlare più forte, vicina al microfono, avvicina o la sedia o al microfono. Attualmente abito in via Trentini 10 a Clivio il Varese. E all'epoca dei fatti? In viale Milano 20 a Vigiù, sempre Varese. Viale? Milano. Ecco, per quanto tempo, da che epoca a che epoca ha abitato? Ho abitato per circa 7 anni, sì, 7 anni e mezzo. Quando avete cambiato casa da via Milano? Mi sembra nel maggio del 94. Maggio 94? 93 o 94. No, 93 forse. 93. Quindi prima del maggio 93 eravate da 7 anni in quella casa? Sì. Chi era il proprietario di quella casa? Pagano Antonino. Le risulta che il Pagano è stato arrestato assieme a suo marito? Sì. Nella stessa occasione in cui è stato arrestato suo marito? Sì. Ci vuole descrivere, ci dica innanzitutto, il Pagano dove abitava? Allora, il Pagano abitava nella casa sotto la nostra, praticamente noi abitavamo in una casetta a parte, in una, chiamiamola dépendance, quella che un tempo era la casa del guardiano. E il Pagano quindi abitava nella casa principale? Sì, sì. Sa come si chiama di nome il Pagano? Antonino. Sa se veniva chiamato con qualche diminutivo? Nino. Sa se veniva chiamato con qualche altro diminutivo? Noi l'abbiamo sempre chiamato Nino. Nelle dichiarazioni che lei ha reso al pubblico ministero il 21 dicembre del 1992, lei ha dichiarato che il Pagano veniva chiamato con il nome di Tony. Sì, qualche volta, qualche volta lo chiamavano Tony. Chi lo chiamava Tony? Lei ha dichiarato il Pagano, c'è una frase precedente che non leggo per correttezza, il Pagano che veniva chiamato con il nome di Tony, cioè lei ha dichiarato che veniva chiamato solo con il nome di Tony, mi pare di aver capito. No, lo hanno sempre chiamato Nino. Cosa? L'hanno sempre noi l'abbiamo sempre chiamato Nino, magari qualcuno lo chiama Tony, ma in paese, non lo so, può essere, non... Cioè in paese come lo chiamavano? Io ho sempre sentito Nino, magari qualcuno lo chiama Tony. Non... La casa del Pagano è fornita di era fornita di utenza telefonica? Sì, sì. La vostra abitazione, quella sua di suo marito, era fornita di utenza telefonica? Sì. Sono mai arrivate sulla vostra utenza telefonica
telefonate che riguardavano il Pagano? Sì. Per quale motivo le telefonate, ha mai saputo per quale motivo arrivassero telefonate indirizzate al Pagano sull'utenza telefonica vostra? Perché spesso capitava che il Pagano fosse fuori con la madre o la madre fosse fuori in giardino e non sentiva il telefono e allora chiamavano me. E l'interlocutore che chiamava, come faceva a far intendere che voleva parlare con il Pagano? Come lo chiamava? Con quale nome? Nino o Tony, non ricordo bene, io c'ho in mente Nino perché l'abbiamo sempre chiamato Nino, adesso come lo chiamavano allora non lo ricordo, cioè può essere Tony. Le ha mai chiesto a lei o comunque a suo marito il Pagano il permesso, l'autorizzazione per far giungere telefonate sulla utenza intestata a lei? No. No. Con quale periodicità giungevano telefonate sull'utenza a voi intestata? Non lo so, non ne ho idea, ma comunque saranno state 4 o 5 telefonate, cioè... 4 o 5 telefonate in tutto il periodo o 4 o 5 telefonate in... No, capitava magari che, non so, magari avessero bisogno di lui e la madre non c'era, allora poteva capitare magari in una settimana chiamavano 3 volte, cioè, ma era una cosa, non era abitudine. Non era? Non era di abitudine che chiamassero. È mai capitato che il Pagano telefonasse dalla vostra utenza? Non me lo ricordo. Che rapporti avevate lei, suo marito ed il Pagano? Parliamo singolarmente e poi complessivamente. Che tipo di rapporti avevate? Di amicizia. E quindi vi frequentavate? Sì, abitavamo lì, sì. Vi frequentavate ogni sera? Stavate a cena assieme? No, cioè lo vedevo, abitavamo insieme praticamente, per cui lo vedevo giornalmente. Lei ha avuto modo di conoscere persone che frequentavano la casa del Pagano? Sì. Vuole indicare alla Corte i nomi ed eventualmente i cognomi di queste persone? Io ho conosciuto il signor Umberto Di Fazio con la moglie Stefania, ho conosciuto il signor Enzo Aiello e in un'occasione ho visto il fratello del signor Aiello, Alfio mi sembra, e poi un altro signore Pippo, strano forse di cognome. Quale aveva qualche soprannome? Pippo il Bello. Chi gliel'ha detto che si chiamava Pippo il Bello? La mamma del Pagano. Quante volte ha avuto modo di vedere queste persone? Il signor Di Fazio con la moglie li ho conosciuti che la moglie aspettava il bambino, avrò visto 4 volte, 5. In che periodo, signora? Rispetto al momento in cui lei ha reso le dichiarazioni sono del 21 dicembre 92, quindi per collocare nel tempo. L'ultima
l'ultima volta che ho visto il Di Fazio con la moglie e il bambino era l'8 dicembre del 92. E in che occasione? Quindi appena 10 giorni, 12 giorni prima? Sì. 10 giorni prima dell'arresto. Sì. E che sai il motivo per cui il Di Fazio era?